partiti in vantaggio le cadre scenic davanti a bridge mimmo istrana stella di beatrice golden ground red inverno mariette gloriosa holy song e girl of dream all'inizio della curva in vantaggio le cadre scenic davanti a istrana stella di beatrice bridge mimmo red inverno mariette jack scat jack poco prima dell'ingresso addirittura in vantaggio le cadre scenic davanti a istrana bridge mimmo e scat jack i cavalli entrano in dirittura con le cadre scenic in vantaggio a centropista davanti a istrana allo steccato opposto scat jack per linee interne bridge mimmo red inverno eola eola song e in leggero vantaggio bridge mimmo davanti a scat jack holy song golden ground istrana conduce bridge mimmo davanti a istrana golden ground e scat eola eoli song eoli song eoli song eoli song eoli song Grazie. Grazie.